Volo! Stai! Non spari, Xiu, eh! Ha parato? No, no. Codias, tutti che piltano come dei figli di puttana, ho. Che fastidio, il cicci. Non deve salire per forte, può anche scendere. Sono sceso. Mi mette l'ansia quando mi parla. Mi mette l'ansia, raga, quando mi parla. Porco diaz. Porco diaz, però, eh! Ragazzi, tenete sempre nella cosa. Nella visuale dovete... E' volato pure Xiu, terra. No, no, sta da su, sta da su. E' però, porco... No, ragazzi, che è che me l'ha buffata? Ti prego, Marzo. Così. Oddio! Vado sotto. C'è no, c'è per il gardino. Porco, di Dio. Vai via, vai via, vai via. Fata, fata veloce. ALDO VELOCE IL PORCAZZ*** ACCIATI GENTE SHAHA tivo, vuoi sapere dove erano? Lo so dove erano no, no, non lo sai dove erano guarda, guarda la conni entra in conni guarda dove erano non erano dove pensi tu perché lì me lo stavo era prima cosa che ho controllato aspetta ti sei? guarda più pistola che spotta non c'è senso è un'altra quella è un'altra mi devi coprire dammi la vita per coprire vai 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 sopra non c'è nessuno nessuno ti sta cagando uno arriva qua lo mando indietro lo mando indietro 42 28 28 28 27 ancora che pazzo è un pazzo bobo porco il cazzo è un pazzo cazzo fa quelli erano nascosti non li potevo vedere erano sotto il tetto ma percaldiaz no non lo posso ma come cazzo faccio oh la gente no forse no ma io ero al tabato perché ha fatto così ci siete ci siete vero non ho la fiamma ghiacciata l'artiglio col cazzo se ciao oddio posso oh oh certo preda no ragazzi potenzio questo ciao ciao ci ha dato statistiche in più a tutto non posso vorrei ma non porno signore infem merda puttana cosa succeda cazzo la madre brutta puttana di merda io spero che ti scoppia la madre di gioia porco dio cerco l'estate tutto l'anno pieni snappi rifondo bett quella di tua madre che succhia i staghi ne succhia tre sappi che per le tue skin la natura se la slabbrata snappino quel fallito di tuo padre lo piglia tua madre si è dovuta a far lo sbiancamento che lana e tu sei il risultato di un aborto perché non ti ha ingoiato bullizzato anche sfigato il mio te lo infilo in gola ciao fallito non devo arrivarci vivo riesco ad arrivarci vivo posso farlo ok ok bunker oh cazzo ok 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 calmo bravo bravo tenuta bene tenuta bene tenuta benissimo merda pericolosa questa però sincero è tutto merito mio no no merda non ho preso la kill non ho preso la kill eh no oh cazzo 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 cristo cazzo cazzo ah por ah porco cazzo ma sei serio se muoio da questo veramente carico e la tua madre troia 3 va bene così cazzo tutto pochetto attenzione una play molto interessante questa è guardata e imparate siamo uno di uno di uno di uno di uno da casa così dove stava su non vengo mai cecchina dente questo è brutto da vedere no questo è un po è un po brutto da vedere posso garantirle e muoio così perché sono un coglio no raga non mi build indietro non riesco ad andare indietro non riesco ad andare indietro questo è l'acqua amici non riesco ad andare indietro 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 non riesco ad andare indietro